Bolt! Ehi! Amore! Ciao, amore! Ciao! Cosa sei? Un po' pazzo delle nevi! Bolt! Giochiamo con la pallina! Giochiamo con la pallina, Bolt! Che bello! Bolt! La pallina! E la pallina, amore! La pallina, amore! Vieni, vieni, corre! Cara! Cara, la pallina! Cara, la pallina! La pallina, la pallina! Bolt! Amore! Bolt, la pallina!